Ciao a tutti, nuova show review a Criminal G, siamo tornati, siamo qui a calcare le scene per voi, non ci siamo dimenticati dei nostri follower, non ci siamo dimenticati del nostro canale YouTube, siamo qui io, Giorgio a Criminal G, con il sosia di Lorenzo Fragola per parlare della scarpa che ha fatto scalpore, che ha seminato il panico, una scarpa super chiacchierata, la più chiacchierata degli ultimi 2 anni, forse degli ultimi decenni, di tantissimo tempo, direi. Uno stivale di gomma. No, meglio, non quello con cui sono andato a cogliermi nella mia giovinezza. No, il frutto della tua gioventù, ecco. Non quello con cui ho colto il tuo essere, ma lei, la suprema, la benevola, la bellissima. Dimmi una varietà di fragola. Scaprossa. Sì, non avrei saputo trovare. Top, cioè veramente. Non so cosa detto in spagnolo, però va bene uguale. No, ma esiste. Potrebbe esistere. No, l'ho letto prima, mi sembra che ci sia. Dovrebbe esserci anche quella tipo il gusto di banana o qualcosa del genere. Tutta bianca, strana, vabbè, dettagli sorvolabili, diciamo. Sì. Comunque stiamo parlando della Nike SB Dunk High Skunk nuova, diciamo. Va a riprendere il concetto legato a tutte le uscite del 4/20, perché oramai aprile è alle porte, non potremmo. Primavera, frutti di stagione. Bravo. Cogli il frutto, come dicevano una volta, no? Cogli la prima mela. Dicevano Dunk Skunk, la prima che uscì celebre fu nel 2010, disegnata da Todd Bratrud, bella verdona con un suede bello grattugioso, un po' come questo. Finto praticello. Finto praticellato. In questo caso questa celebra appunto questo decennio. Siamo oramai, per inciso, nei 20 anni di Nike SB. Quindi una serie di congiunzioni astrali, per cui abbiamo sta scarpa. OGM, guarda qua. OGM, mi visto una fragola così. Palesemente, caro Lorenzo. Questa praticamente dovette uscire. Non toccarmi il peduncolo. Non si dice dovette, però dovevo non uscire nel. Fammi parlare perché sennò. Nel 2020. Purtroppo c'è stato il Covid, quindi pandemia, quindi fragola che tossisce, quindi tutto male. Recessione delle fragole. E diciamo che non è che si deve accostare proprio a quel periodo, però casualmente colpi di tosse a profusione, per cui evitiamo. Nada. Si è paventata anche l'ipotesi che questa scarpa non uscisse mai. Non è giusto. Invece alla fine è arrivata. Bene. Non ricordo neanche in che data è arrivata, perché ne è passata di acqua sotto i ponti. Regia, quando è uscita sta scarpa alla fine? Dicembre? Ma non è importante, tanto devo uscire in aprile 2020 per fare 10 anni. Non è capitato e quindi chi se ne frega. Alla fine le fragole le trovi tutto l'anno, quindi ma chi comunque se ne frega delle date, dai. Infatti. Il design riprende perfettamente la fragola, perché vedo proprio questo similpelle di struzzo che riprende proprio. Sì, con i suoi puntini, con il vero frutto della fragola, tra l'altro, questi. Bene. Il doppio passalacci che fa proprio pandan con le foglioline. Bravo. E vedo che c'è proprio il netto richiamo al tuo picciolo. Peduncolo. Il tuo peduncolo verdone. Il baccello dell'amore. Il baccello dell'amore. Portato un po' così come Tupac. Ma certo, un po' rap, un po' street, perché stiamo sempre parlando di una scarpa street. Certo, stiamo sempre parlando di street creed e ve lo dimostriamo giornalmente. Infatti, guardami, più credibile di così. Sì, è credibilissimo. I dettagli sono tanti. Io qui vedo subito una anche questo soletta. Ricorda molto la fogliolina, il sottofoglia della fragola. Bravo, adesso prendo la pelosità della phrase. Bravo, perché si parlava di dettagli e quindi disegnata da Todd Bratrud la soletta interna, sempre molto power, lacci a profusione. E se molliamo bene il passalaccio c'è delle taschine interne? sì, frate. Per metterci le penne.
per metterci le penne quando vai a scuola. Praticamente c'è la taschina interna, come tutte le uscite del 420 hanno sempre diciamo una taschina cistisgamo. E qui, se avessi la pazienza, che non tantissima, ma la perdo immediatamente, cazzo. Trattale bene, le fragole vanno trattate bene. No, sei già tutta ammaccata di merda. E vabbè, volevo far vedere che comunque se tu la sbertucci tutta, praticamente viene fuori questo discorso qui. Sì, perfetto. L'ho descritto in una Il maniera mio collaretto schifosa, però bravo. Ma Quello. ti dona comunque. No, lo so, mi sta bene. Ci pensavo quasi Vuoi di cantare un utilizzarlo. Vuoi cantare un pezzo, Lorenzo? No, ne so Ricordiamo solo una. il pezzo più famoso di Lorenzo Fragola qual è? Non lo so. Sarà una domanda per la prossima raffle, comunque. Non posso cantarti SMS, frasi d'amore, una guagliona di quartiere a quel sapone. Più o meno siamo uguali, non è la stessa cosa. Vabbè, niente, direi che non c'è più niente da aggiungere, regia. Tutto ok. La scarpa comunque uscita, quindi bene, probabilmente potrebbe essere quella che chiude il cerchio di tutte le uscite legate al 420, data che, se non sapete che data è, andate a farvi una cultura. E niente, Per io stringere direi corto, totalmente. sì, per chiuderla un po', per fare in fretta. Ci Direi che arrangiate, comunque cacchio. no, non c'è più da aggiungere niente. Cercavano di suggerirmi qualcosa, ma come in tutte le belle trasmissioni il conduttore non capisce un cazzo, e quindi va benissimo così. Hai parlato di membri? No, assolutamente No. proprio Ok. no. E Sicuri, quindi iscrivetevi al canale YouTube se non l'avete fatto. Bene, usciranno comunque le T420 a Camina G quando sarà il momento giusto. Ecco cosa voleva dirmi la regia. Però bene, grazie. Support noi. Goodbye! E alla prossima cassetta di fragole. Che venditore. Con la pistolata. Bang!